Caccia al falso è promosso dalla Regione Veneto per contrastare il fenomeno della contraffazione e della falsificazione dei prodotti commerciali. È rivolto a tutti gli studenti di ogni ordine e grado del Veneto e ai giovani con un'età compresa fino ai 35 anni. È nata l'idea dal concorso cinematografico di Venezia e consiste nel fatto che si dovranno creare dei videoclip brevi riguardanti appunto il tema della contraffazione. Sono previsti dei premi molto importanti, saranno selezionate 10 opere tra quelle prodotte e il primo premio si aggira intorno a 6.500 euro, 5.000 euro al secondo classificato e circa 3.500 euro al terzo classificato. I video vanno prodotti e spediti alla Regione Veneto entro il 31 maggio. Noi come Comune di San Giovanni Lupa Toto abbiamo promosso tantissimo questa iniziativa sia nelle scuole sia presso le nostre associazioni giovanili, in particolar modo Casa Novarini. Questo concorso ha una doppia valenza. Da un lato permette di cimentarsi con le nuove tecnologie nella produzione di filmati e video multimediali, dall'altro cerca di diffondere una cultura della legalità perché la contraffazione e la sofisticazione dei prodotti arrecano un gran danno alla nostra economia, soprattutto parlando dell'Italia dove appunto il Made in Italy, le produzioni di qualità sono moltissime.